Pino, Pinuccio tanto caro, Pino adorato. Ieri sera guardavo la foto presa da lontano di noi due seduti sul bordo del terrazzo, mentre tu mi raccontavi e io ascoltavo. Dietro c'era solo il mare, e al mare e a te pensavo, come in una misteriosa malinconia, una tristezza nuova e sconosciuta. Non capivo, non sapevo ancora niente. Avevo una chitarra per le mani e piano piano mi sono ritrovato a suonare e poi a canticchiare io dal mare, immaginando nel lunghissimo finale i tuoi fraseggi di corde e voli di voce senza parole. Tu non c'eri, ma era come se fossi lì con me, a ricordare il pezzo, a ripassarlo per la prossima occasione in cui l'avremmo rifatto. L'avevamo registrato 25 anni fa e tu, che non eri stato bene, l'avevi voluto fare lo stesso. Ci ho messo tutto il cuore, dicesti sorridendo, e ci scherzammo su per tutta la cena al ristorante. Ora, dopo un quarto di secolo, quel cuore si è fermato. Ma non la voce. Le note calde della tua chitarra, lo swing, il blues, l'anima profonda, le canzoni belle. Non la tua passione, la sincerità come melodia di vita, l'amicizia vera, diretta e a volte brusca, quasi antica, di un altro tempo. Di un tempo che fu giovane insieme a noi e ai nostri primi sogni. Un tempo che non è passato mai e che, d'ora in poi, scorrerà diverso con il ritmo più dolente e lento della nostalgia. È stato un regalo conoscerti e incontrarti. In questi anni, in questo mondo, e cantare, suonare, parlare, ridere con te, sentire, sapere, essere sicuro che ogni volta, nella musica e nella vita, ci hai messo tutto il cuore.